Mi piacciono le cose inutili Mi piace molto questo sfondo Cioè sembrava una famigliata Parababam Benvenuti in un video di Halloween L'hai fatto la speciale Halloween? No, eccolo qua, benvenuti Si che l'hai fatto con me, è scemo Che mi hai truccato la zucchina Voi erano un speciale schifoso Si, abbastanza direi Ciri ciao gente Moribam fan thing ambo tu amici Ciri ciao gente Ma vogliamo iniziare a sto video? Ma fa schifo, però vabbè Iniziamo sto video Un bel like per la scenografia scelta da Sabrina L'altro bello, questo bianco che c'è da qui Ma tanto lo fa diventare in qualcos'altro Lei ha detto che si alza Vabbè, prova ad alzarti E in ogni caso c'è altro Quindi anche volendo c'è altro Ma si alza qua Non sul coso Parlate che cosa Brava, riempio un po' lo spazio Poi ci sarà una bomba allucinante Qua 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 Niente dai Mu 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 Vai Vabbè L'intro è già fatto Facciamo i mimi Facciamo i mimi canzone mimate Italiani Ti mimo la canzone Ecco il titolo del video Ti mimo la canzone a squadre Due versus due o tre versus uno Adesso decidiamo Allora facciamo così Chi vuole stare con Sabrina si alzi Ma è troppo facile Chi vuole stare con Sabrina respiri Vai così aspetta Ha eliminato Ha eliminato Ha eliminato No Metti tante negazioni così non si capisce più niente Chi non vuole stare in squadra con Sabrina non respira non nonno Ma in tutto questo perché nessuno vuole stare in squadra con me Non so Non so Non so Però in realtà lei bara Quindi Allora facciamo così Chi vuole stare con Sabrina metta il cappello No Ma che peccato Chi è nato Dove sei nato tu? Pinarolo Chi è nato a Pinarolo sta in squadra con Sabrina Beh detto questo Chi non ha un tatuaggio di un elefante non sta con Sabrina C'è Ok facciamo così Chi ha capelli non sta con Sabrina Non so se è chiara cosa c'è Vabbè chi è intelligente sta con Sabrina Esatto Io allora Niente Mi sacrifico Non pari che le Posso stare con Sabrina Posso stare con l'orso Ahahah Sai che Sei pelato Fai vedere che sei pelato Ma che l'orso è pelato Siamo uguali Fai così Fica Non capisco più quale sia l'orso Sei contento di stare in team con me? Si non vedevo l'ora Vi spiego brevemente come si svolgerà questo video E' una cacciara pazzesca Fine nella spiegazione Perfetto Ok Andre è quello che ho sempre desiderato fare Si Improvvizzazione Raga ma l'orso è vivo sta salutando Potrei iniziare io? Ok Vado eh Facciamo che Spieghiamo veramente cosa si fa Uno mima Quell'altro della sua squadra deve indovinare Ma La canzone che è da indovinare la sceglie il timo versario Scusa l'orso non ha capito Quindi Voi scegliete una canzone La dita a sabrile la mima Io la faccio indovinare Si Quindi io non posso sentire che gli hanno suggerito No Che gioco sarebbe? Io vado Non rimanere qui Puoi mettere il cappellino che sei pelato? Così non senti Ti dovresti tappare se Non possiamo iniziare il gioco Non lo so Puoi fare anche la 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 per testimonare Fai la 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 o Mo Uuuu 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 Sei sei basta Proviamo adesso vai Ma dove vai? Tre Due Nooo Ah non l'abbia detto c'è il tempo Via Ma non ti puoi alzare L'abbia detto c'è il tempo Allora Uuuu Ehi Vai Non si può fare male Non puoi fare male Non puoi fare male Un mimo Una regola Allora Pensa ieri Allora Inizia con questa regola Finita con questa E c'ha questa in mezzo Forse non ho ieri sera Oh Ma che gioco è? Ma vi prego Cambiamo squadra Vi scongiuro Ma lei ti avrei voluto accendere Ma voi cambiate una canzone impossibile È facilissima È una canzone impossibile Ma non c'è neanche una femmina qui Io non mi ricordo di che Ma no cambiamola dai Quanto manca arrivare 10 minuti a sto video Possiamo chiuderla È finito bella Grazie Uno facile dai Facciamo così Scrivete in un commento i titoli delle canzoni Lo faremo un'altra volta a questo video Ciao E' facile Potevo farti più per lei E' facilissima Non lo so E' più facile l'abbiamo bruciata Facilissima Ok Facilissima Ok Vado eh Via Tu Sabrina Mangia la pasta No va bene Ma siete fortissimi Avete visto che due ragazzi Cos'è? No Sotto a chi tocca Io ho tre secondi Vuoi rimbivare o in? Siamo noi ad Andre I U A A Cioè guarda la testa U I U A A Gingio Dai forse 3 2 1 Via Ieri sera Prego il signore è la mia salvezza Tette grosse Bellino giallo Si va Non è una gara così Non c'è il tempo Ma Prego Il signore Fai dei figli Vedo le tette del signore Bellino giallo Non capisco Ma perché me l'avete data Blasfer Era facilissimo Andone fai quello che dicevo io Ti aiuto io Aspetta Facciamo così Diamoci le mani Questo sia il peggior video di youtube Preghiamo Ma cos'è poi Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato Non c'è quella parola Venga al tuo regno Non c'è quella parola Non c'è quella parola Rosario Rosario Croce Dillo il rosario Rosario No dillo Com'è il rosario Ma che preghiere si fanno Padre Maria Pieno di grazia Amo Maria Due Marie Io esco dalla gang Sono stufato Maria Urla No Giulio Scema Sono caro Maria non è Stupida guida No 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 stai dicendo cosa accade Non c'entrano niente Maria urla Maria canta Maria Callas Maria cantava Ahahah Cos'è? Un po' di tempo fa Maria Ciao Maria grazie per le tue canzoni Maria Salvador Ci sto provando Maria Maria c'è Comunque il titolo è Maria Anche il cantante c'era dai Oh Maria Oh Maria Bravo Abbiamo messo 3 secondi Siamo a 10 minuti Chiuso no? C'è un po' di tempo che devo giocare C'è un po' di tempo Vai vai Ma poi lei non lo sa Peccato Tutto tuo E non so neanche da dove partire Pia c'è il tempo C'è il tempo Uno Due Tre Mettersi da me nei capelli Arrabbiati Stop Il cielo Gigante Aprile le schiena Nella mattina Ma come faccia? E' impossibile No No Ripartiamo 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 Vai Concentrazione Perfetto Ma posso dire delle parole? No E' un bimbo Ieri sera Silenzio Tacene Zitti Non so dove partire Sono in crisi Benzina Mi do fuoco No Io piccola Mamma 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 Mia mamma Non c'entra Mettila via Abbastanza Io No No Mamma Madre Madre natura Madre natura Brava Una madre natura grandissima Enorme Super madre natura E' gigante però Immensa Super madre Super madre Super madre E' una canzone Super madre E' una canzone Non so che giusti fare Martina Martina No Non c'entra No madre No madre Sì madre Sì madre Allora ti do un disegno Madre è l'ultima parola Ogni barba Barba Collo Cantare la madre Cantare la madre Ugola Cantare bene Madre è l'ultima parola della canzone L'ultima parola del titolo Muscoli palestra Muscoli palestra Dove ne hai visto? Muscoli palestra Ricomponiamoci Ricomponiamoci Cantare Si Ma non c'entra Canto Voglio fargli capire l'artista Ok Ho capito Ho capito Ho capito Jax Si brava Hai capito bene Stavolaggi Fedez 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 La madre E' Jax E' Jax E' Jax E' Jax E' Jax E' Jax La mamma di Jax Si Che si chiama Monica No quella è Superman Io No Madre Jax Gi' Ti prego Non so come farlo Mia madre Sabi ho un'idea Tutto Oh Ehhh Tutto la mia madre Tutto Tutto sua madre Grazie Tutto sua madre Io non voglio mai più fare un video Facilissimo Facile Questa fare Era tutto tua madre Tutto sua madre Tutto Sì Comunque due minuti Il timer è affidato Ok ora deve andare giù Vieni Giulio Vieni Giulio Tempo Posso parlare No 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 Allora Falciare Uccidere Zappare Sbagliato Giulio Mangiare Lo prendo e lo rimango Lo iniziamo Lo ripartiamo Allora Lo faccio Bastone Ok Spada Ehm Ecco Non è la falce La morte Falce Capitan Vai Eccola La morte Dai 300 Are are ure Are are a Ma noi abbiamo aiutato te Vai Zappare Zappare Tiger Luther Zoccare a tennis Vedi O pop project Devi dire cos'è in mano Cosa c'è in mano Cosa c'è in mano La falce Non è la falce Lui mi fa così Sta pescando Vedi Vedi ce l'amo Giulio fai così E' più facile 4 Si Giulio Giulio GANG MACHETE GANG NOOOOO MACHETE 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 DRITO Non è così Esatto Che cacca di macete hai visto tu Quella è una falce Il macete è così No Ha una curvatura È dritto È dritto E la punta E la punta Ma non così Cioè L'incubatura Così Ehm Io volevo far quello E' mica hai fatto tutto il giro Per accentuarlo Ne vorrei fare uno Io per ultimo Che dovete indovinare voi La penso Io lo indovino Ok Ok Non ha senso Se lo pensa e lo indovina Ha già vinto Ma cosa vuoi ditto Si Che abbia senso Un bigno fatto con Sabrina Ok Vado eh Piedi a punta Do ritardo Appuntito Occhialuto Non lo so Toi story Aldo Giovanni Giapo Non mi hai riconoscenzi di Sabrina Raga è facilissima Col bulletto del carciopo No Piedi a punta Le scarpe Scarpa a punta Sparo Sparo Sceriffo Padre Vaffi il cappellone La maschera Woody Supereroe La famandria Woody e mandria Allora Ho un serpente nello stivale Biedoni Scarpi Guardate bene Daffy Duck Una papera Cos'è? Pieni palmati Le pinne Le pinne Cenovin Locona sgangherona Cosa sto sparando? Una pioccina Sparare alle papere Daffy Duck Il calciatore Loca spara al nerd Ma che? Il dottore È una calciatore Allora La papera Papere Palmati Papere e papere Pinne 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 gialle Pinna Tonno pinne gialle Sparare la pinna Taglia il tonno È il sashimi di tonno Guardo le pinne sparando L'avete detto Pinna Sparare Pinna spara Pinna spara occhiali Pinna spara occhiali Ma che il cazzo Non è pinna spara occhiali Ma cos'è? Non ho una senza Pinna spara lenti Ma pensate ce l'avete detto Pinne spara maschera Pinne Spara Fiocina Pinne fiocina Spruzza Pinne fucile maschera Pinne fucile occhiali Pinne fucile occhiali Ho indovinato Ma che canzone? Ma cos'è? Ma io non l'ho mai sentito Nella mia vita Non ce l'ha nessuno Non ce l'ha nessuno Conoscendo le tue canzioni Nessuno l'ho mai sentito Ma cos'è? Pinne fucile occhiali Chiudiamo il video prima che torna Chiudiamo il video prima che torna Basta Ciao bella Ciao lasciate like Ciao Erni Questa è stata fatta dei cozze Esatto Candelabro Spaghetti con i campi Con le pinne fucile d'occhiali Pianello Ma come facevamo? Cioè fai guarda come dondolo Se devi fare pianello I matuzzi Questa canzone ha una visualizzazione La sua Neanche l'autore No ma in due Ma come ti è venuto in mente In questo contesto Pinne, patate, cozze Com'è? Pinne, pioggia e occhiali Ma io direi che con questo accompagnamento musicale fantastico e molto famoso Io vi ho piaciuto non lasciare un like perché non ha senso Stricato il video Mi è legato questo video Potevo riuscire a mettere il video So, ogni volta che facciamo cafonato E noi ci vediamo non giovedì neanche venerdì Ciò damo